Oggi una grande impresa perché proverò a raggiungere la cima del Corno Grande, la vetta più alta del Gran Sasso, 2900 metri, la vetta anche più alta di tutti gli Appennini. Adesso non mi resta che attraversare l'altopiano maestoso di Campo Imperatore. È cominciata la mia sfida di oggi. Dietro di me la piana di Campo Imperatore, guardate che bello. E adesso seguo il sentiero sul fianco di questa montagna. Tra l'altro c'è anche abbastanza gente, per cui non abbiate paura di venire anche da soli. Chi soffre di vertigini dovrà insomma concentrarsi sui propri passi, non lasciarsi intimorire dal dislivello, perché comunque è un sentiero ben battuto, molto segnato, ma è la vetta del Corno Grande quella che catalizza completamente l'attenzione, anche perché non volete perdere troppo tempo quando siete su questo sentiero, perché non vorreste arrivare troppo tardi su in cima e per poi dover ritornare quando fa buio, quando fa freddo. Qua il vento può andare fortissimo in vetta, anche sopra i 100 km/h, quindi controllate sempre il meteo prima di partire. Questa è una delle regole base del trekking a tutte le latitudini e altitudini, ma devo sbrigarmi, non attardarmi, perché comunque ci vogliono diverse ore tra andata e ritorno. E adesso proseguo da questa parte, sempre guardando la meta, l'obiettivo, la mia chimera, la mia utopia. Pareti così verticali nell'Appennino si trovano solo qui e rendono il Gran Sasso più simile a una vetta alpina. Il bivio dove c'è il gruppo di persone dietro di me è quello che porta al rifugio Duca degli Abruzzi, mentre proseguendo, guardando il Corno Grande, c'è un bivio dove alla sinistra si fa la via normale, quella un po' più semplice, che è quella che farò io. Poi invece c'è la direttissima, che è questa dritta qui, che parte semplice ma poi si infila lì dentro in quel canalone più chiaro. Ci vuole comunque il casco perché è davvero una parete verticale in alcuni punti, e in questo esatto punto mi lascio dietro i prati verdissimi e fioriti del Gran Sasso e comincia la pietraia. Una vista spettacolare, quasi a tutto tondo, a 270 gradi in realtà, perché ad ostruire la vista c'è lui, la mia meta, il Corno Grande. Adesso sono ad un passo a 2500 metri, quindi mi rimangono gli ultimi, si fa per dire, 400 metri di dislivello. Da questo punto c'è anche il bivio che porta a sentiero lungo la cresta che è pitturata dai nevai su quel fianco. C'è già la neve a questa altezza in alcune conche dove qualche bambino si diverte a giocare. Ne rimane proprio poca di neve su questo lato del Corno Grande. Sono curioso di vedere in che condizioni sarà invece il calderone, il ghiacciaio su in cima. E si passa in mezzo ad un canalone, occhio dove mettete i piedi e le mani, fare leva sulle gambe e sulle braccia cercando l'appiglio giusto. Qua dove vado, uno alla mano, di qua, ok. Di sicuro questo canalone è il tratto più difficoltoso, anche se gli appigli non mancano. Dovete anche coprirvi e stare attenti quando siete in bilico a non essere trascinati via da una folata di vento. I sassi non tengono, quindi si rischia anche di scivolare, di far cadere i sassi sulla testa di quelli sotto. La domanda che sorge spontanea è se questa è la via normale, la direttissima. Com'è? Da qua è magnifico, si vede anche il lago di Campotosto. Scomparso più volte negli ultimi anni, il ghiacciaio del Calderone, l'unico dell'Appennino, ha una superficie e uno spessore sempre più ridotti. Per Legambiente, con questi trend climatici scomparirà del tutto entro la fine del secolo. 2912, 2912 metri sul livello del mare. Ci ho messo i piedi sopra adesso, ho raggiunto finalmente la vetta del Corno Grande, la vetta più alta del gruppo del Gran Sasso d'Italia. Da qua c'è una vista a 360 gradi, purtroppo oggi c'è un po' di foschia, non si riesce a vedere nitidamente il mare Adriatico, qua si vedrebbe addirittura fino al Gargano. La fatica è decisamente ripagata dalla vista. Infatti tantissime persone decidono di passare qua l'orario del pranzo prima di fare il ritorno, ma non attardatevi troppo, perché comunque ci vogliono circa 3 ore per salire e altrettante per scendere. Non potete capire la soddisfazione di mangiare pane, salumi e formaggi abruzzesi a 2900 metri
sulla vetta del Gran Sasso dopo questa salita abbastanza impegnativa. Da qua tutto si vede, tutto Campo Imperatore che si distende dalla base del Corno Grande verso est, di ancora più impervio. Guardate là, ci sono anche delle persone in quel rifugio rosso su quello sperone di roccia, perché per raggiungerlo bisogna fare una ferrata e quindi bisogna essere assolutamente preparati. E anche la vetta del Corno Grande, Gran Sasso d'Italia, l'abbiamo fatta. Sapete che dentro al Gran Sasso si studia l'universo? Gli ultimi istanti sulla vetta del Gran Sasso li voglio spendere a favore della ricerca scientifica, in particolar modo in questo caso della fisica, perché sotto 1400 metri di roccia, sotto i miei piedi, si trova un laboratorio straordinario, uno dei più importanti al mondo per lo studio dell'universo. Perché? Perché è eccezionale il fatto che sia stato costruito dentro, nella pancia di una montagna, perché la roccia permette di filtrare quelle particelle minuscole da cui siamo bombardati costantemente, anche se non ci rendiamo conto. Ebbene, questa condizione permette di svolgere degli esperimenti unici, soltanto lì si possono svolgere, che ci permette di conoscere sempre di più l'universo, i suoi segreti, la materia oscura. E dunque in queste caverne enormi scavate nella roccia rappresenta un'eccellenza italiana nel mondo, e quindi tuteliamo la scienza, tuteliamo la fisica. Ragazzi, mi ha pigliato una follia. Faccio la via delle creste per scendere. Questo è il sentiero, è una cresta a tutti gli effetti, perché c'è uno strapiombo da una parte e dall'altra e bisogna camminare tra questi pinnacoli di calcare facendo attenzione, anche perché improvvisamente ci sono raffiche di vento. Può sembrare una follia camminare sulla cresta, però nonostante non la possa fare chi soffre di vertigini, il terreno è molto più compatto rispetto alla normale. Ad ogni roccia, ad ogni svolta c'è il simbolo che ti dice dove passare, alcune volte integrato anche con una freccia. Qua ad esempio bisogna passare in questo pertugio, qua la freccia che indica di andare verso quell'altro nevaio. Passo in mezzo al passaggio verso sud della Compagnia dell'Anello, che mi porta ad un altro nevaio, ma qua invece non capisco esattamente dove devo andare. Guardate che panorama a 360 gradi, non riesco a girarmi dall'altra parte perché altrimenti rischio di cadere, visto che sono proprio in bilico sulla cresta. Assolutamente alla larga chi soffre di vertigini, ma è un sentiero divertentissimo, e bisogna però farlo quando si hanno i muscoli non completamente cotti e andati, perché servono ben saldi per fare grip, per fare attrito e per frenare i passi che tendono a correre su questa discesa. All'andata vi consiglio di fare il sentiero normale, perché almeno facendolo guardate costantemente la vetta, che è il vostro obiettivo, mentre al ritorno vi consiglio di fare la cresta, perché scendendo vedete il panorama, uno degli spettacoli più magnifici della natura che possiamo vantare di avere nel nostro paese. Il riassunto del tragitto: all'andata ci ho messo 3 ore e mezza fermandomi varie volte facendo la normale, al ritorno 2 ore e 45 non fermandomi mai facendo la via delle creste. Comunque dietro al banco di Arosticini c'è l'hotel di Campo Imperatore, che è stato realizzato negli anni 30, quindi in epoca razionale fascista, lo si vede dallo stile. A proposito di fascismo, qui è stato imprigionato Benito Mussolini nel 1943 per alcuni giorni. Prima non ho fatto in tempo a mostrarvela, allora ve la mostro adesso, la piana di Campo Imperatore. Sono in una pianura, però in realtà mi trovo a quasi 2000 metri sul livello del mare, perché è un altopiano che va dai 1500 ai 2000 metri circa sul livello del mare. Ai piedi del Gran Sasso questa distesa sconfinata lunga oltre 20 km, totalmente disabitata, che ha mantenuto il suo carattere rurale e che è stata impiegata per diversi set cinematografici come i film western. Mi attendono borghi, e poi borghi e ancora borghi.